Benvenuti, io mi chiamo Lucas e oggi studiamo insieme Esodo, capitoli dal 1 al 6. Il libro di Esodo si apre con un popolo che soffre. Israele si trova in Egitto, lontano dalla libertà, in schiavitù, schiacciato dalla paura e dall'oppressione. Un nuovo faraone sale al potere e non riconosce Giuseppe nel bene che è stato fatto per l'Egitto attraverso lui. In mezzo a questa sofferenza emerge una domanda molto profonda, una domanda che appartiene non solo a Israele, ma anche a noi oggi. E la domanda è: Dio sa quello che sto attraversando? In altre parole, Dio ascolta davvero il mio grido? Un altro esempio, si ricorda ancora della sua alleanza? E la risposta che Esodo, dal capitolo 1 fino al capitolo 6, ci offre è chiara. Sì, Dio ascolta, Dio vede, Dio conosce e Lui interviene. Vorrei iniziare già la lezione leggendo le scritture insieme a voi. E qui il libro di Esodo in ebraico si chiama Shemot, cioè nomi. E non è un dettaglio secondario, ok? Il libro comincia ricordando i nomi dei figli di Israele. In un mondo che riduce le persone a numeri, Dio comincia dai nomi, perché Egli conosce il suo popolo personalmente. Quindi passiamo qui alle scritture e ci troviamo qui nel capitolo 1, versetto 8, e dice così: Ora sorse sopra l'Egitto un nuovo re che non aveva conosciuto Giuseppe. Qui vediamo il contrasto tra il potere umano e la memoria divina. La memoria divina, no? Il faraone dimentica, Dio invece no. Poi la storia ci sorprende, no? Il primo atto di resistenza contro il faraone non viene da un esercito, ma da due levatrici, Sifra e Puà. Vediamo qui in fondo, no? Ecco, ma le levatrici temettero Dio e non fecero quello che il re d'Egitto aveva ordinato loro. Lasciarono vivere dei maschi, perché qui il faraone aveva chiesto alle due levatrici di uccidere i maschi appena nati. E loro due invece hanno deciso di non farlo, hanno protetto questi bambini. Poi è qui il timore di Dio le rende più forti dal trono di Egitto. Hanno ricevuto le benedizioni per il coraggio che hanno avuto, per il timore verso Dio. E qui già ci prepara, no? Per gli eventi che accadranno nel capitolo 2 di Esodo. Okay? In Esodo 2 vediamo, eccoci, siamo arrivati qui. In Esodo 2 vediamo altre donne decisive per la storia, no? La madre di Mosè, sua sorella Miriam, la figlia del faraone, e Dio preserva il liberatore futuro attraverso atti silenziosi di coraggio femminile. Questo è straordinario, mi fa pensare, no? Mentre l'impero, i re, il faraone cerca di distruggere, Dio costruisce il futuro tramite persone apparentemente piccole. Non avevano un incarico, una chiamata così divina e grandiosa, no? Erano persone semplici. E il capitolo 2 termina con una delle dichiarazioni più commoventi di tutta la scrittura. No? Vorrei leggere insieme a voi qui il versetto 24 e 25, e dice così, no? E Dio udì i loro gemiti, e Dio si ricordò della sua alleanza con Abramo, con Isacco e con Giacobbe, e Dio vide i figli di Israele, e Dio ebbe riguardo della loro condizione. Udì, ricordò, vide e conobbe. 4 verbi, 4 risposte alle sofferenze del suo popolo. No? E qui vediamo e impariamo che Dio opera spesso attraverso persone umili, fedeli e quasi invisibili agli occhi del mondo. Nessun atto di coraggio fatto con fede è piccolo nel piano di Dio. E vediamo la preparazione, no? Come queste donne hanno preparato e hanno salvato Mosè. E poi, passando già al versetto 3,
Mosè è già nel deserto, e si trova nel deserto, non è ancora il grande liberatore, no? Non è ancora chiamato a fare ad adempiere la sua chiamata, no? Non è davanti al faraone, non sta compiendo miracoli, sta semplicemente pascolando i greggi, come un pastore. Ed è proprio lì, nella ordinarietà, possiamo definire così, no? Che Dio si manifesta, no? Quindi nel versetto 2 dice così: l'angelo dell'Eterno gli apparve in una fiamma di fuoco, in mezzo a un prumo. Mosè guardò ed ecco, il prumo era tutto in fiamme, ma non si consumava. Il prumo non è un cedro magnifico, no? Non è un albero nobile, è una pianta comune del deserto. Eppure Dio sceglie proprio quello. Questo ci insegna qualcosa di profondo, no? Dio ama abitare ciò che sembra umile, fragile, ordinario. E vediamo, no? Inizia la sua opera di liberare, no? Il popolo dell'Egitto con 2 levatrici, ok? Poi usa la figlia del faraone, la sorella, poi vediamo le figlie, no? Del sacerdote che ha aiutato Mosè pure. Vediamo come Dio usa queste persone, semplici per adempiere la sua opera. Poi, passando avanti, no? Nel versetto 5 dice così, no? E Dio disse. E qui nella rivelazione di Joseph Smith impariamo che è Geova che parla direttamente a Mosè. Disse: non ti avvicinare qua, togliti i calzari dai piedi, perché il luogo sul quale stai è un suolo sacro. Il luogo diventa santo non per la geografia, no? Ma per la presenza di Dio. Poi arriva una delle rivelazioni più belle di tutta la Bibbia, no? Nel versetto 14 dice così, no? E Dio disse a Mosè: io sono colui che sono. E poi disse: dirai così ai figli di Israele: io sono, mi ha mandato da voi. Dio non si presenta semplicemente come una divinità tra le altre, no? Si rivela come il Dio vivente, l'Eterno, presente, il Dio che non cambia, il Dio che è sufficiente, il Dio che sarà con il suo servo. Questo apre anche una profonda lettura, no? Dio dell'alleanza che parla a Mosè è il redentore del suo popolo, colui che più tardi si rivelerà pienamente in Gesù Cristo. E Dio si rivela spesso nei luoghi più inattesi della nostra vita. Quando Egli entra nell'ordinario, l'ordinario diventa sacro. Quando noi diamo la possibilità di Dio di entrare nelle nostre vite, quando togliamo i calzari, e qui i calzari possono essere i nostri peccati, le nostre difficoltà di vedere l'opera di Dio, di vedere Dio nelle nostre vite. No? I calzari, ci sono tante interpretazioni per questo, no? Quindi vi invito a leggere, a approfondire lo studio su questo punto in specifico della lezione. Poi, passando al capitolo 4 di Esodo, qui ci siamo, no? Dio chiama Mosè, ma Mosè non reagisce con sicurezza, no? Reagisce con paura, esitazione e un certo senso di inadeguatezza per la chiamata, no? Le sue obiezioni sono molto umane, no? Non mi crederanno, non sono eloquente, oppure manda, ti prego, qualcun altro. E Mosè non si sente all'altezza della chiamata, e forse è proprio per questo che ha dato, perché chi dipende da Dio può essere usato da Dio. E vorrei leggere insieme a voi qua un paio di versetti, no? E Mosè disse all'Eterno: ahimè Signore, io non sono un parlatore, no? Le sue obiezioni. E nel versetto 11 l'Eterno gli disse: chi ha fatto la bocca dell'uomo? O chi rende muto o sordo o vedente o cieco? Non sono io, l'Eterno? Ora dunque va e sarò con la tua bocca e ti insegnerò quello che dovrai dire. E Mosè
risponde, no? Disse: Ti prego, Signore, manda il tuo messaggio per mezzo di chi vorrai. E quando Mosè continua, no, a temere, il Signore gli concede l'aiuto di Aarone. E con l'aiuto di Aarone, no, non annulla la chiamata, no, di Mosè, ma accompagna la debolezza del suo servo. No? C'è una scrittura che vorrei leggere, o vorrei invitarvi a leggere, ok? Ete 12:27. Vi invito a leggere questa scrittura. Ete 12:27. 27. Il principio che ci insegna questa scrittura è che la debolezza non squalifica dal servizio, no, divino. E spesso è proprio la debolezza il luogo in cui la grazia di Dio si manifesta con più chiarezza. È dove Dio trasforma quella debolezza in forza e permettiamo a Dio di operare e lavorare nella nostra difficoltà e farci in modo che quello diventi qualcosa che ci aiuterà nel futuro ad essere più forti e a non cadere più. Vorrei passare al capitolo 5 e qui vi invito a riflettere molto riguardo al capitolo 5, no? Perché vediamo che il fallimento apparente, no? E la crisi di fede di Mosè è molto simile a quello che affrontiamo noi nella nostra vita. Tutti noi abbiamo un Esodo 5 nella nostra vita, abbiamo momenti di Esodo 5. Quindi vi invito a leggere questo capitolo, a riflettere, a imparare a come reagire e a non reagire nelle situazioni di difficoltà. Okay? Mosè e Aarone obbediscono, vanno dal faraone, pronunciano il messaggio di Dio e apparentemente tutto peggiora, tutto. No? Invece della liberazione arrivano pressioni ancora più dure, no? Il lavoro aumenta, il popolo soffre di più e Mosè entra in crisi. No? Vorrei leggere insieme a voi 2 versetti qua, no? Verso la fine del capitolo, i versetti 22 e 23. Allora Mosè tornò dall'Eterno e disse: Signore, perché hai fatto del male a questo popolo? Perché dunque mi hai mandato? Perché da quando sono andato dal faraone per parlargli in tuo nome, egli ha maltrattato questo popolo e tu non hai affatto liberato il tuo popolo. Questo è uno dei momenti più reali, no, della storia qui, in questo momento. No? Mosè non nasconde la sua delusione, non finge di capire, porta Dio dalla sua confusione. È il momento in cui lui dice: Dio, perché sta succedendo questo? Un momento di preghiera. No? Ed è importante notarlo, la scrittura non censura questo grido, no? La scrittura lascia questa parte qui in modo molto chiaro per noi, perché la fede non è l'assenza di domande dolorose, no? È portare quelle domande davanti a Dio invece di allontanarsi da Lui. Cosa succede spesso quando affrontiamo momenti difficili e non vediamo la soluzione, non arriva la soluzione per i problemi? È molto facile allontanarsi da Dio. E qui ci insegna che è proprio in questi momenti dove dobbiamo avvicinarsi ancora di più al nostro Salvatore. L'obbedienza fedele non significa sempre sollievo immediato. No, per niente. A volte Dio permette una crisi temporanea per prepararci a una liberazione più grande e non riusciamo a capire questo. Quindi molte volte dobbiamo affidarci e avere fede e aspettare che il meglio avvenga. Okay, vorrei passare al capitolo 6. Ok, ecco, ci siamo. Dopo il grido di Mosè, no? La risposta di Dio non è un rimprovero, è una riaffermazione della sua identità e della sua alleanza col popolo. No? Dio ricorda a Mosè chi egli è, ricorda al popolo che la liberazione non dipende dalla forza di Mosè né dalla buona volontà del faraone, ma dipende dal Signore. E nel versetto 6 e 7 possiamo leggere così, no? Perciò di ai figli di Israele, io sono l'Eterno, vi sottrarrò ai duri lavori di cui vi gravano gli egiziani, vi emanciperò dalla loro schiavitù
e vi ridimerò con braccio esteso e con grandi giudizi. E vi prenderò per mio popolo, e sarò il vostro Dio, e voi conoscerete che io sono l'Eterno, il vostro Dio, che vi sottrai ai duri lavori imposti dagli egiziani. Non sono solo promesse per Israele, no? Sono anche una finestra, possiamo dire così, no? Sul piano di redenzione di Dio. Egli è il Dio che tira fuori dalla schiavitù, libera dal peso, redime a prezzo, no? Di sacrificio e accoglie un popolo come suo. In questa luce, Esodo 6 punta avanti verso Gesù Cristo, come Israele fu redento dall'Egitto, così l'umanità viene redenta dal peccato e dalla morte attraverso il nostro Redentore, Gesù Cristo. No? Quando la fede vacilla, no? Quando abbiamo momenti di dubbi, Dio richiama il suo popolo alla sua alleanza. La speranza non si fonda solo sulle circostanze, no? Ma la fedeltà di Dio, e quello è molto importante. Non possiamo permettere alle circostanze di diminuire la nostra fede. Non possiamo permettere che quello che ci sta accadendo, un peccato che stiamo affrontando, diminuisca la nostra fede, la nostra capacità di essere pienamente dipendenti da Dio. Nella lezione, ok? Abbiamo praticamente concluso qui, no? Nella lezione, qui nel manuale di Vieni Seguimi, ci fa un invito a cercare quali sono i punti di somiglianza, no? I parallelismi tra Mosè e Gesù Cristo. E per questo e perché sono importanti confrontare queste cose? No? Mosè non è solo un liberatore storico, diciamo così, no? È anche una prefigurazione di Cristo, possiamo dire così, no? La sua vita contiene modelli, ombre e anticipazioni del Redentore futuro. Dio insegna spesso attraverso figure, simboli e parallelismi. Allora, vedere Mosè come un tipo di Salvatore di Cristo ci aiuta a leggere Esodo non solo come una storia di Israele, insegnamenti del Signore, ma come testimonianza del nostro Salvatore Gesù Cristo. Alcuni parallelismi possiamo trovare in Esodo, nel versetto 1, nel capitolo 1, no? E Matteo nel capitolo 2, salvezza, no? Per esempio la minaccia alla nascita, e poi la salvezza miracolosa quando era bambino, poi nel capitolo 2 di Esodo, poi Matteo 2 pure, il ritorno in Egitto, è anche un esempio, no? Mosè torna in Egitto come liberatore, Gesù viene chiamato fuori dall'Egitto, no? E possiamo vedere questi parallelismi in Esodo nel capitolo 4 e Matteo nel capitolo 2. Possiamo trovare tantissimi, no? Poi i parallelismi nel ruolo e nella missione. Mosè è un liberatore, no? Gesù è un mediatore. Mosè era un pastore e Cristo è il buon pastore. Ci sono tanti, per esempio altri simbolismi che possiamo trovare, il prumo ardente nel fragile senza Dio è nel fragile senza distruggerlo. E siamo fragili noi, abbiamo un potenziale divino ovviamente, e questa immagine che richiama la presenza di Dio resa visibile nel mondo che Dio usa persone umili e semplici. Un altro, la liberazione dall'Egitto, redenzione dalla schiavitù, e figura la redenzione spirituale di Cristo, Cristo che ci libera dal male, dal peccato, dalla morte. E la chiamata di Mosè, un liberatore inviato da Dio, anticipa una missione del Salvatore inviato dal Padre. E ci sono tante altre citazioni che possiamo leggere qui, che ci dà il manuale come suggerimento di studio. Quindi vi invito ad studiare e a leggere questi capitoli, i versetti, e cercare di vedere Gesù Cristo in ogni momento. E vi lascio questo video e questa lezione nel sacro nome di Gesù Cristo.
Amém.